Cari amici, presentiamo il nuovo inno di Bentornato Emigrato, Marinisi in the World, un tributo ai marinisi sparsi nel mondo, che celebra il coraggio di abbracciare nuove opportunità. La canzone racconta storie di distanza, nostalgia e speranza, unendo le anime di chi ha attraversato terre sconosciute, portando con sé l'orgoglio delle proprie origini. Seguiteci per ascoltare Marinisi in the World su tutte le piattaforme digitali e grazie per essere al nostro fianco.